Buongiorno e benvenuti ad un'edizione speciale del TG Riserva della Biosfera. Il progetto Sintesa si è avviato verso la sua ultima tappa, a Lula. L'11 novembre i ragazzi della scuola locale secondaria di primo grado hanno dialogato con il personale dei CES di Lodè e di Lula sulla riserva di biosfera e dei suoi valori materiali e immateriali. Un importante momento di riflessione sulle risorse ambientali del territorio e sulle loro correlazioni con la storia, la cultura e l'economia locale, che hanno messo in luce il rapporto simbiotico tra il Lulesi e il Montalbo, dal Neolitico ai giorni nostri. Un discorso in lingua sarda che ha fatto leva sulle conoscenze dei ragazzi, sulla flora e sulla fauna del monte, sulle attività legate al solfuro de Carchina e al Legnatico, e quindi anche alla massiccia presenza del sal carbonaioso, con relativa spiegazione della creazione del carbone tramite le carbonaie. Il 22 novembre c'è stata l'uscita didattica. I ragazzi hanno dedicato infatti il pomeriggio alla conoscenza del territorio montano del Montalbo. Gli alunni, guidati dal personale dei due CEAS, hanno potuto scoprire il connubio uomo-montagna, dall'antichità sino ai giorni nostri. Questa visita guidata ha consentito loro di visitare i sentieri dei Carbonai, Solfurros de Carchina e Saconche de Supliteru, una dome degliana scavata dentro un roccione calcareo e reso rosa dalle venature ferrose. Immancabile la visita anche alla sorgente di Mannu e Grunidi, luoghi che grondano di storie, di racconti, di leggende. Nel pomeriggio di lunedì 25, invece, i ragazzi hanno dialogato anche con Melchiorre Pala, ispettore superiore comandante della stazione di Lula, del Corpo Forestale e di Vigilanza Ambientale, e con l'assistente capo Davide Pische. I due agenti hanno illustrato il ruolo e le funzioni del corpo sul territorio. È stato inoltre sottolineato più volte il ruolo attivo di ciascuno di noi nella salvaguardia dell'ambiente, nella mitigazione dei rischi idrogeologici e nella prevenzione degli incendi boschivi. Tre temi fortemente intrecciati e sui quali occorre investire in ambito di prevenzione e di educazione ambientale nelle scuole. Particolare attenzione è stata data agli incendi boschivi, vera piaga ambientale, nonché economica e sociale della Sardegna. Si sono toccati i temi della difesa e diversi aspetti relativi alla vigilanza, prevenzione e repressione in materia dei fuochi, tema che si è poi intrecciato con la storia, la lingua e la cultura della Sardegna, con accenni alla Carta del Logu nel 1392 e alle prescrizioni indicate da Eleonora, giudicessa di Arborea, che risultano efficaci ancora oggi. Il tema centrale dei tre incontri è stato dunque l'uomo e l'ambiente montano, un rapporto millenario che continua sino ai nostri giorni, con nuove criticità e con nuovi equilibri da conquistare e da ottenere. Dal TG della Riserva è tutto, vi auguriamo un cordiale buona giornata.